Dall'altra parte ci viene proposto il veleno, e tanti giocano con il veleno. Bambini, ascoltatemi, mettiamo il caso che uno prende il veleno per gioco. Il veleno gli va bene? Ma anche se ci giocava, non lo prendeva sul serio, lo prendeva per gioco. Che succede? Se uno prende il veleno per gioco, che succede? Muore lo stesso, anche se stava giocando. Muore sì, muore sì, muore sì, perché il veleno è micidiale. C'è un veleno che ha anche un altro nome, si chiama peccato. Il peccato grave è un veleno micidiale, ti ammazza. Il peccato grave ti ammazza. Per i grandi, anche se ci giochi col peccato, specialmente quei mascalzoni che non meritano altri titoli, se non preparati e colpiti molto più pesantemente, quei mascalzoni che abusano e sfasciano la famiglia a catena perché sono datori di lavoro, perché hanno i soldi, perché ingannano la gente, disonesti, disgraziati, davanti alla parola di Dio, fermatevi! E convertitevi e mettete ordine nella vita. Non meritano i vostri figli padri del genere e le vostre mogli mascalzoni del genere, traditori, imbroglioni, avventurieri. Giocate con il veleno, continuerete. E possiamo fermarci qui. Col veleno non si gioca. Sia lodato Gesù. Preghiamo e diciamo: vieni in nostro aiuto. Benedici le nostre famiglie e donaci la luce dello Spirito Santo. Convertici alla tua parola di verità e di amore. Riconciliaci con la tua verità. Chiama al cuore di Cristo tuo Figlio quanti hanno smarrito la verità, la fedeltà, l'unità familiare. Accogli, Padre misericordioso, la sofferenza di quanti vivono situazioni disastrose. Accogli la sofferenza innocente dei figli che sono vittime di comportamenti sballati, di uomini e donne irresponsabili, e ricomponi l'unità familiare in tutti coloro che si dispongono con sincerità a lasciarsi guarire dal tuo amore. Preghiamo. Padre buono e misericordioso, ci affidiamo alla tua misericordia infinita e ti chiediamo di soccorrerci nei nostri bisogni. Per Cristo nostro